Allora io sono il Voulon e quindi sono il più bel, sono il più bravo, sono il più intelligente e sono anche il più buiardo. È dal 1951 la maschera simbolo dei festeggiamenti carnevaleschi nella città fanese. Nato dalla matita del poliedrico artista Melchior Refucci, il Voulon oggi è la maschera ufficiale della manifestazione più antica d'Italia e importante di Fano. Il termine Voulon, che in dialetto fanese significa personaggio vanitoso, superbo e gradasso, sembra avere origini francesi. Molto c'è da dire e da raccontare sulla figura, ma Fucci è riuscito subito ad inquadrarlo rappresentandolo come un menestrello spavaldo, rutilante e buffone. Molti anni dopo, nel 2019, il Voulon entra a far parte del registro del Centro di Coordinamento Nazionale delle Maschere Italiane. In occasione del prossimo carnevale estivo, in programma gli ultimi due weekend di agosto, l'ente carnevalesca, nello spazio espositivo Palazzo Bracci Pagani, lungo corso Matteotti, ha organizzato una mostra dedicata alla maschera fanese, aperta tutte le sere fino al 25 luglio dalle 21 alle 23, con foto inedite, bassorilievi e libri storici. Fanese è il Voulon che vi parla, in dialetto. Venite a vedere la mostra sul Voulon, sulla maschera della città, una maschera che negli ultimi anni, grazie anche al lavoro eccelso che ha fatto la carnevalesca nelle scuole, ha ripreso vigore. I bambini ormai identificano questa maschera come un supereroe, un supereroe positivo. Io ve lo posso confermare perché quando faccio il carnevale dei bambini percepisco questo attaccamento, questa simpatia che nutrono. L'esposizione ad ingresso libero è curata da Raffaella Manna con la collaborazione di Carlo Bruscia, Silvano Clappis e Giulio Marcucci. Leggete la mostra cura di, con la collaborazione di, e n'è vera niente, ho fatto tutti, per chi so il Voulon, ho puntato i chiodi, ho messo i quadri come dicevo io, ho montato le tribune, in questa zona qua ci sono tutte le tribune, di là passano i cari, tutti ho fatto i cari, io ho portato i sussi alla corda perché il Voulon è il Voulon. Se il Voulon è il Voulon, no? Se uno è un Voulon, è un Voulon. Mi raccomando, vi invitiamo tutti a partecipare, è fina domenica, parola del Voulon.